L'ultimo poeta è appunto Attila Balash, anche egli non ha potuto essere presente, ma comunque avevamo la rappresentanza di Sándor Almosi. È un poeta appunto nato in Transilvania nel 1954, io ho avuto modo di conoscerlo ed è un poeta è stato tradotto peraltro in italiano sia dai Quaderni del Bardo in un libro intitolato Blu, tradotto da me dall'inglese, e anche da Mauro Ferrari in un libro intitolato Corpo indifferente, con traduzione di Cinzia Demi dal francese. È un poeta molto legato alle tematiche, ad esempio, del tempo, un tempo bergsoniano, un tempo interiore, alla tematica ad esempio della fisicità del corpo. Difatti il titolo di questo suo libro Corpo indifferente forse avrebbe dovuto essere intitolato, lui stesso me l'ha detto, Carne indifferente. E un altro tema molto presente nelle sue poesie è quello di alcuni paesaggi interiori, a volte estremamente desolati. C'è questo spaesamento, un forte senso di spaesamento del poeta nei confronti della realtà che lo circonda. Belle invece sono le poesie, molto belle tutte le sue poesie, ma a me sono piaciute particolarmente alcune poesie dedicate alla città di Budapest, dove veramente riesce a rendere tutta la maestosità dei palazzi, la luce e la luminosità della città stessa, e anche però quelle che sono le dimensioni delle persone più umili che insomma la abitano. Per esempio fa un accenno in una delle sue poesie, che purtroppo qui vabbè, non possiamo leggere, ad uno zingaro a cui prende dal carretto una mela, e dice: questo sorriso smagliante dello zingaro che è paragonabile appunto alla bellezza della città di Budapest. La poesia che leggeremo mi sembra sia Blu, che dà il titolo Fine dell'inverno a Budapest, ecco, bellissima. Attila Balash, Fine dell'inverno a Budapest. Nella vetrina del negozio foglie dell'albero stanche come se fatte di piombo. Fine di febbraio ventosa, intuizione, sagoma viola, il pavimento è vicino, inventario, ruolo attivo, improvvisazione, sorriso. Sorriso bianco smagliante degli zingari. Prendi una mela dallo stand del venditore ambulante. Sorridente, la mela sorride, non il venditore. Stazione della metropolitana a scelta. Vai, arrivi, vai.